Celebrato a Roma, Edoardo Valentini, vignaiolo e cantiniere, che grazie al suo amore per il vino e dal rispetto per la natura, ha saputo portare il nome del vino abruzzese a livello mondiale. Infatti, al produttore di vino scomparso nel 2006, è stato intitolato un parto in viale giustiniano imperatore a Roma, grazie alla proposta del presidente della Fondazione Italiana Sommelier, Franco Maria Ricci, ed accolta dal comune di Roma, presente al taglio del nastro, con il vice sindaco con delega alla cultura, Luca Bergamo. Un riconoscimento per Edoardo Valentini e per tutta la sua famiglia, che arriva in un momento importante per la viticoltura abruzzese, che ha festeggiato i 50 anni della Doc Montepulciano, di cui il maestro del vino è stato il precursore e pioniere, iniziando i suoi studi e le sue ricerche, per il riconoscimento di un vigneto, che oggi è la parola chiave di tante persone che visitano il nostro Abruzzo. Aver ottenuto la targa toponomastica dedicata ad Edoardo Valentini rappresenta un momento importante per il vino italiano, sottolinea il presidente della FIS Ricci, con l'intitolazione del parco, aggiunge, ad uno dei più grandi vignaioli del nostro paese, le istituzioni mostrano la giusta attenzione nei confronti di un settore che sta rendendo grande l'Italia nel mondo. Abbiamo portato avanti con convinzione questa richiesta, insieme al figlio Francesco Paolo Valentini, che guida l'azienda di Loreto Aprutino, e la nostra istanza ha trovato casa a Roma. La scelta di intitolare un parco di Edoardo Valentini in una grande città è un riconoscimento a lui e simbolicamente alla cultura che lui rappresenta e della quale è stato un alfiere, una cultura che anticipa di anni la consapevolezza di un rapporto equilibrato tra uomo e natura, le parole di Luca Bergamo, vice sindaco della Capitale. Cogliamo l'occasione, sottolinea il presidente della Cia Agricoltori Italiani, Abruzzo Mauro Di Zio, ed ex sindaco di Loreto Aprutino, per ricordare un uomo che, animato da una grande passione e dal suo fortissimo legame con il territorio, ha trasferito il suo carattere e la sua forte personalità alle sue tre magnifiche creature, Trebbiano, Cerasuolo e Montepulciano d'Abruzzo. Vini a grande vocazione identitaria, il cui livello di eccellenza è universalmente riconosciuto. Per brindare al termine della cerimonia è stato scelto il Trebbiano d'Abruzzo 2014, vino icona dell'azienda Valentini.